Abbracciati sul divano, la camera linda, la luce lenta della pioggia, l'incurvarsi su noi dell'ora tenera, ora so che i conti con la realtà tu li sai fare anche meno di me. So che questo nostro involontario fuggire via fra i giochi delle ombre, le sviadite assolenze delle cose, l'indistinguersi del noto e dell'ignoto, ti è, non meno che a me, intollerabile. Ma tu, più caparbia, togli dalla madia le acciughe piccanti e il finocchio, metti un piatto sul tavolo e un disco a suonare, sfiori il legno della sedia come se amabile esistesse, dici, vieni, mangiamo qualcosa. Complimento.